Annabelle fa le formine con la neve Vieni, ti aiuto Adesso facciamo un granchietto E' ora di andare a casa Siedetemi il passeggino Io metto a posto i giocattoli Siedetemi Togliamo gli stivali E mettiamoli nell'ingresso Togliamo la sciarpa E il cappellino Appendiamo il giubbotto alla brucia dell'armadio Il cappello e la sciarpa li mettiamo nel cassetto di sotto I pantaloni vanno messi alla dritta e poi sistemati nell'armadio Siediti sul divano Annabelle Intanto ti preparo il biberon Siediti sul divano Ho preparato la miscela un po' prima Adesso la riscaldo soltanto Arrivo, arrivo Arrivo, arrivo È calda Mangiamo Mangiamo È ora di andare a nanna Ma prima Il vasino Dormi Ben Ben Grazie a tutti